Da regista Francis l'ho girato io Samuel Robert De Niro In un inquietante susseguirsi di eventi Ci sono notti in cui devi avere paura Notti in cui devi tenere gli occhi sempre aperti Notti in cui avere un incubo sarebbe più meglio Notti in cui potrebbe arrivare Il Zosia Notti in cui potrebbe arrivare